nocciolo ma hai sbavucchiato tutta la mano alcuni sanno d'acqua proprio sioban grazie amari ma hai pisciato addosso c'è la coccolona con le giampette lì dietro c'è un nome importante io giovanni di qua c'è dei ruoli allora occhio che macchia il pigione alla mare tu mamma diventa Marta sai che secondo me dietro potrebbe essere che è debolezza ancora che si deve rafforzare però secondo me gli è mancata un po' di sostanza ho le gambine un po' valghe lui sta assaggiando non hai fatto la pipidiglia non ho fatto la pipì io adesso dorme guarda ha trovato qualcosa a mangiare cosa sta mangiando mamma prensiva